6. Genesi 6, Genesis chapter 6. dal versetto 1 al versetto 8. From verse 1 to 8. Genesi 6, Genesis chapter 6. dal versetto 1 From verse 1 al versetto 8. to 8. La Bibbia dice così: quando gli uomini cominceranno a moltiplicare sulla faccia della terra e furono loro nate delle figli, avvenne che i figli di Dio videro che le figlie degli uomini erano belle e presero per moglie quelle che si scelsero fra tutti. Il Signore disse: lo spirito mio non contenderà per sempre con l'uomo, poiché nel suo tradimento egli non è che carne. I suoi giorni durano quindi 120 anni. In quel tempo c'erano sulla terra i giganti e ci furono anche i seguenti. Quando i figli di Dio si unirono alle figlie degli uomini e ebbero da loro figli, questi sono gli uomini potenti che fin dal tempo antichi sono stati famosi. Il Signore vede che la malvagità degli uomini era grande sulla terra e che il loro cuore concepiva soltanto disegni malvagi in ogni tempo. Il Signore si pentì d'aver fatto l'uomo sulla terra e ne addolorò in cuore suo. E il Signore disse: io sterminerò dalla faccia della terra l'uomo che ho creato, dall'uomo al bestiame, ai rettili, ai uccelli dei cieli, perché mi pento d'avere fatti. Ma Noè trova grazia agli occhi del Signore. Amen. Amen. Noè trova grazia agli occhi del In Signore. the eyes of the Lord. Noi possiamo vedere questo You versetto. can see in this verse, Questo versetto nella dottrina cristiana è un versetto troppo complicato, it is very complicated. perché ci sono tante cose che si dicono in questo So there are versetto many things that he's been saying about this verse. che ogni tanto l'uomo non riesce a capire la realtà del mondo del cielo e del mondo della That terra, man is not able to understand the reality of heaven or the earth. mentre che Dio voleva almeno ricordare all'uomo, alla natura umana, But God wanted to remind to the man the nature, the human nature. nelle prime creature, quando Dio li ha But creato, when God created the first la creature, Bibbia dice che i figli di Dio the Bible says the sons of God, videro le figlie di uomini, they saw the daughters of men. erano talmente belle che loro sono scesi. They were so beautiful that they came. Le cose, la natura, le persone che Dio ha creato all'inizio erano meravigliose. The creator, the man that God created in the first place was so beautiful. E così loro hanno inviato questa So cosa. they converted those people, E questa figlia sono scesi. and those sons of God, they came La down. Bibbia e le altre versioni parlano dei figli, vuol dire che gli angeli che erano con Dio. In other versions, they are speaking about angels that they came. Perché un angelo non è veramente un figlio di Dio, ma loro sono nella presenza di Dio. The angel is always in the presence of God. E questa figlia che noi possiamo vedere qua, loro sono scesi perché hanno invidiato. They came because they convulged the methods E of così men. loro sono venuti nella terra, hanno fatto corrompere tutta la natura umana. They came and they corrupted all the human nature. Hanno portato tante cose grandi che erano nascoste da Dio. They brought many great things that was hidden from God. Come loro erano nella presenza di Dio, hanno portato tante cose nascoste che Dio non voleva rivelare agli uomini. As they were in the presence of, continually in the presence of God, they brought many things that was hidden to men by God. Perché Dio nella nostra vita ha sempre messo dei limiti che noi dobbiamo fare per arrivare da Lui. Because God has set some edges in our life that we cannot go to Him. E non è la sua volontà che noi possiamo uscire fuori di questi It limiti. is not in His will that we have to go out of those edges. Questi spiriti che sono scesi hanno spiegato alla natura umana come fare la stregoneria, come entrare nelle realtà diverse di quelle che Those Dio ha spirits that visto. came down in the earth, they corrupted the human nature. They pushed the men to do some
witches to do some magic, to do some great evil things. Come loro conosceva la realtà del mondo del cielo, As they knew, they had the knowledge of the kingdom of heaven, hanno creato un collegamento fra gli umani e il mondo delle tenebre. they created a link between the human nature and the world of heaven. E così Dio si è pentito e ha detto: ma io ho creato delle persone, And God repented himself and said, ho I created fatto delle them. persone che io volevo che loro possano ricordare a me. So I made them in such way to remember me. Ho fatto in modo che questo popolo possa riconoscere che io sono loro Dio. I made it such way that they can know that I'm their God. E la Bibbia dice che ogni giorno nel loro cuore aveva sempre dei pensieri And malvagi. the Bible says every day they had these evil thoughts. E la Bibbia dice che Dio si è pentito. And the Bible says God repented. Dio si è pentito di aver creato l'uomo. God repented to have created man. Quando c'è malvagità dentro di noi, When there is wickedness in us quando noi camminiamo fuori la volontà del nostro and Dio, we are walking out of the will of God, Dio si pente di aver fatto noi. God repents himself to have created Perché us. noi dobbiamo sapere una cosa: We have to know something. Dio ci ha creato God has created us affinché noi possiamo vivere per sempre con so that we Lui. shall live forever with him. E l'nemico, come lui era buttato fuori dal regno del cielo, But the enemy, because he was casted out of the heaven, era buttato via e venuto per corrompere la natura umana. but he came to corrupt the human nature. Perché Dio ha condannato Satana per sempre a una vita in inferno. Because God has condemned Satan forever to live in hell. E lui non vuole andare da solo. But he does not want to go alone. E così lui ha fatto in modo che ha moltiplicato tante distrazioni in questo mondo. So he has multiplied many destruction in this world. Nel tempo passato loro potevano vedere l'influenza di Satana nella loro vita. In the past time, they could have seen the influence of Satan in their lives. Perché la malvagità era totalmente forte in questa terra. Because evil was so heavy in this world. Ma nel tempo d'oggi le cose sono cambiate. But today, things have changed. Satana sta usando tante altre distrazioni per far che noi possiamo allontanare dalla volontà di Dio. Satan is using many other mediums to make us to go astray of God. Oh popolo di Dio, People of God, dobbiamo ricordarci we shall che remember un giorno noi lasceremo questa one mondo day we shall leave this world. dove tu passerai la tua eternità. Where will you spend your eternity? Dove tu passerai la tua eternità. Where will you spend your Dove tu eternity? vivrai dopo questa vita. Where will you live after this life? Dio si è pentito e ha giudicato questo mondo. God repented himself and judged that world. E tu devi vedere la tua vita. And you have to check your life. Non dobbiamo pensare che un Dio è un Dio buono, perdona sempre, possiamo fare qualunque cosa che noi vogliamo. We don't have to think God is a good God, is always forgives, and we can do anything we like. La Bibbia dice che Dio non è un Dio che opera perché ha desiderio di distruggere la tua vita. God is not a God that operates because he has the desire to destroy your life. Lui ti dà il tempo. God gives you time. Lui viene nella tua vita e inizia a lavorare. He comes into your life, begin to work. Lui ti dà l'opportunità di sentire la sua He voce. gives you the opportunity to listen to his voice. Lui ti dà l'opportunità affinché tu possa capire la sua He volontà. gives you the opportunity to understand his will. Se tu non riesci a capire la sua volontà, If you are not able to do so, la the Bibbia dice oggi quando Gesù Cristo è venuto, Bible says today when Jesus came, la Bibbia parla di questo peccato, lui dice questo peccato è peccato contro lo Spirito Santo. and the Bible says that is a sin against the Holy Spirit E questo peccato non sarà mai that perdonato. will never be forgiven. Noi possiamo morire e fare tante celebrazioni, questa non sarà mai You can perdonata. die, you can do many things, but that sin will never be forgiven. Essere fuori della grazia To di be Dio, out of the grace of God, essere fuori dalla volontà di to Dio, be out of the will of God. perché Dio ci sta parlando. Yeah, God is speaking to you. Dio ci dà sempre l'opportunità per essere He salvati. always gives you the opportunity to be Se saved. noi chiudiamo il nostro cuore, If we close our heart, perché noi siamo liberi because we are free da accettare o da rifiutare. to accept or to reject, Ma per rifiutare Dio or to reject God, è il nostro modo di camminare, is in our way of walking, il nostro modo di fare. in our behavior. Noi possiamo dimostrare a questo mondo e alla Chiesa che noi non vogliamo del vostro We Dio. can demonstrate in this world that we don't want God, E noi abbiamo fatto la strada and we go in our way servendo altri dei. serving other gods. E oggi il mondo è riempito di tanti dei. And today the world is full of other gods, Dei della televisione,
gods of television, dei di scienza occulto. gods of occultists. Ci sono tante cose che sono nate che ci allontanano dalla volontà There are di Dio. many things that in this world that is making us to be far from God. Ma noi abbiamo sempre dimenticato che il primo mondo che è esistito, Dio l'ha cancellato. But we always forget that the first world, God removed it, God destroyed it. E lui sta dicendo che lui ritornerà per rendere giustizia a chiunque il modo che sta camminando. And the Bible says that He will return to judge and to give to judgment to those who are walking according to His E will. così Dio ti sta parlando stamattina. And God is speaking to you this morning. Ha detto che nel tempo passato il cuore dell'uomo andava sempre nella He malvagità. said in the past time the heart of man was going only to evil. Viveva sempre la sua vita come pensava, non pensava al suo He creatore. was living his life as he liked it. He did not think of God. E parlando nel libro di Isaia, possiamo andare a Isaia, versetto In 1, the book of Isaiah, vediamo che cosa dice Dio nel suo popolo. chapter 1, let us see. Isaia, versetto 1, Isaia, capitolo 1, versetto 2, dal versetto 2. Isaiah chapter 1, verse 2. La Bibbia dice così: udite, o cieli, e tu terra, presta orecchi, poiché il Signore parla. Ho nutrito dei figli e li ho elevati, ma essi si sono rivelati a me. Il bue conosce il suo possessore e l'asino la greppia del suo padrone, ma Israele non ha conoscenza, il mio popolo non ha discernimento. Amen. Amen. Allora possiamo vedere attraverso questa We can versetto see through this verse come Dio sta parlando attraverso questo libro di Isaia. as God is speaking to us through the book of Ha detto, Isaiah. ascoltate voi cieli Listen, heaven, e terra, prestate orecchio, and earth, pay attention perché è l'Eterno che sta parlando. because God is speaking. Io ho nutrito, ho preso cura dei miei figli, I took care of my sons. ti ho allevato. I nourished them. Noi dobbiamo sapere che se noi viviamo è per grazia di colui che ci ha If creato. we are living, it is by grace of the one who has created us. Lui ha stabilito delle regole che noi dobbiamo He seguire. has established some rules that we have to follow. Se noi non seguiamo queste If regole, we don't follow, cadiamo nella trappola we dell'nemico. fall in the fall of the enemy. Lui ci farà vedere tante cose buone, It will make us see many other things. ma tutta questa cosa è sempre confusione per portarti con lui in inferno. But all those things are deceiveness to make you go with him in hell. E così la domanda di questa mattina: dove tu passerai la tua eternità? And the question I'm giving you this morning, where will you spend your eternity? Ognuno di noi dobbiamo sapere che un giorno noi lasceremo questa mondo. Each one of us, we have to know that one day we shall leave this world. Chi era prima di noi, loro non sono più oggi. Those who lived before us, they are not more. E noi nel mondo che noi stiamo vivendo dobbiamo sapere che un giorno noi lasceremo questa And mondo. we too, we have to know that one day we shall leave this world. Potrebbe essere domani, dopodomani o dopo tanto tempo. It may be tomorrow or after some times. Ma dove tu passerai la tua But eternità? where will you spend your eternity? Ho visto almeno un documentario che passava nella televisione. I saw a documentary through Un uomo television. chiedeva a tante persone: ma tu che cosa tu pensi della vita dopo la morte? Someone was asking many people, what do you think about the life after death? E tante persone non sapevano rispondere perché loro dicevano: io muoio e finisce. They could not answer because they know that I die and it's finished. E quando la vita finisce è come un animale che finisce la vita con And when life is finished, you say it's like an Oh, animal. di Dio. People of God, Noi non finiamo come tutti we finiscono. shall not finish like all Noi people. siamo creature di We Dio. have the Creator of Dio God. ha messo dentro di noi il suo spirito. God has put His Spirit within us, E con chiunque morirà and anyone will die, inizierà una nuova vita. shall begin a new life. E questa è una nuova vita o con Dio o con l'nemico di That's Dio. a new life with God or with the enemy of God. E questa novità di vita dipende dal modo che tu lo stai cercando oggi. And that life depends on the way you are seeking God today. Se tu hai abbandonato If you Dio have abandoned God e credi che nella tua vita, dopo la tua morte, tu potrai vedere Dio, è un modo sbagliato. and you think that after death you will see God, is wrong.
Perché senza questo Dio poteva dire fate quello che voi volete, almeno venite in cielo. If it was so, God could have said that you can do anything you like, after that you will go to heaven. Ma noi possiamo vedere qua Dio parlando al suo popolo, si sta lamentando, io ho creato dei But popoli. we can see here, God is complaining, I've created my people. Il bue conosce il suo possessore, The ox knows his honor, l'asino la greppia del suo and padrone. the ass his master's tribe. Ma il mio popolo non mi conosce. But my people does not know me. Oh popolo di Dio, People of God. chi ha un cane sa che il cane le rispetta. Who has a dog respects it. E noi possiamo vedere tante persone hanno degli animali a casa loro, sanno che quando loro ritornano c'è un collegamento con questo And many animale. people who have some domestic animal at home, they know that they have some links between them and those animals. E gli animali hanno anche conoscenza di sapere che loro possono avere almeno una relazione con il loro padrone. And those animals, they know that they can have a relationship with their owners. Ma il Dio che ci ha creato noi dimentichiamo But the questo God that Dio. has created us, we forget Him. Noi vogliamo trascurare questo Dio. We want to take God for granted. Vogliamo fare quello che noi vogliamo. And we want to do anything we like to E do. quando accade un problema noi diciamo è colpa di lui. And when a problem comes, we did that. It's È because of colpa God. di lui. It's because of Non ha God. fatto quello che He doveva did fare. not do what he's supposed to do. Oh popolo di Dio. People of God. La Bibbia dice che il mio popolo sta morendo per mancanza di The Bible conoscenza. says, my people is dying for lack of knowledge. Stanno facendo delle cose sbagliate nella loro vita. And they are doing wrong things in their lives. Come dice nella Bibbia, nel Deuteronomio 18, loro vanno a consultare dei spiriti nella loro vita. As the Bible says, they are going to consult some evil spirit in their Vanno a lives. leggere l'astrologia e tante altre scienze occulte nella loro vita. They are reading astrology. They are doing many good evil things in their Queste lives. persone creano un legame nella loro vita. And they are creating a link in their lives. E loro non possono più avere la gioia di lodare questa They are Dio, binding their life. They don't have joy to worship God di scegliere la via di questa Dio. and to seek God. E così tante persone credono avere una vita di gioia, And many people, they think to have a life of joy, ma c'è sempre una vita distrutta, but their life has been una vita destroyed. di lamentela, It's a life of una complaint, vita senza successo. a life without success. Loro fanno 2 passi avanti e fanno 10 indietro. They make 2 steps forward and 10 steps back. Ma oggi, Today, stamattina, this morning, Dio ha un'opportunità per God te. has an opportunity for you. Gesù vuole liberare la tua vita. Jesus wants to make you free. Lui è il re dei re, He's the King of il Kings, Signore dei the Lord Signori. of Lords. Lui è la gioia della tua He's the vita. joy of your life. Lui vuole cambiare la tua I want storia. to change the story. Lui è morto alla croce. He died on the Ha dato cross. la sua vita. He gave his Anche life se tu non l'aveva mai conosciuto. because if you did not know Him, Lui ha dato la sua vita per He te. gave His life for you Per dare stabilità. to give you stability. Il giorno che tu capirai che Lui è re della The tua day you vita. will understand that He's the King of your Il life. giorno che tu aprirai il tuo The cuore. day you will open your Il heart. giorno che Lui entrerà nella tua The vita. day He will enter into your Lui darà life. He stabilità. will bring Lui stability. sistemerà la tua He will storia. fix your story. Oh popolo di Dio. People of God, La strada del cielo è una strada stretta. heaven's way is a straight way. Non tutti riescono a capirlo. Not everybody is able to Non understand. tutti riescono a trovarlo. Not everybody can find it. Così tante persone vivono con le loro preoccupazioni, And una many vita people, distrutta. they are living their life as they like. Ci sono tante persone che hanno subito delle cose da loro bambino. There are many people, they were victims of many things when in their E hanno childhood. tante ferite nella loro vita. They have been wounded in their lives. Non sanno come perdonare. They don't know how to forgive. Hanno delle vita arrabbiate dentro. So they are full of hunger in E there. dentro di loro tu puoi vedere la loro faccia come è. And you can recognize it by their faces. E loro si vedono quando loro vanno a vedersi nel viso, When they look at their faces through a mirror, attraverso lo specchio loro si vedono loro stessi. so they see themselves, Perché loro non possono vedere le cose nascoste dentro di loro. because they are not able to see the hidden things within them. Ma chiunque apri lo specchio di Dio, che è la parola di Dio, So anyone who opens the mirror of God, that is the word of questa God, parola cambierà la tua this vita. word will change your Ti life. farà vedere le cose nascoste To dentro di make you te, see hidden things within le you, cose che non stanno the funzionando. things that are not working, E Dio opererà nella tua and vita. God will operate in your Lui life. vuole creare una You relazione want con to te. create a Lui
relationship vuole with creare una relazione con you. He wants te. to create a relationship Il with you. pure conosce il suo proprietario. The ox knows his honor, E noi, popolo di Dio, non conosciamo il nostro but we Dio. people of God, we don't know our God. Io ho sempre detto, dobbiamo conoscere Dio per servirlo I meglio. always say that we have to know God to serve Him better. Dire che tu conosci Dio è una cosa, è un racconto. Saying that you know God is abstract, Ma dobbiamo but conoscerlo, we have to know Him, leggere la sua to parola. read His word. Non c'è un libro che è più potente di questo There is libro. no book more powerful than the book. Io nella mia vita ho letto tanti libri I've read many books e continuo lì a leggere dei libri. and I'm still reading books, E questo libro but this book ha cambiato la storia della mia changed the vita. story of my life. Andiamo forte per il nostro The Dio. love of God. È Gesù che può cambiare la tua vita. Only Jesus can change your life. È la potenza dello Spirito Santo disponibile per te And the stamattina, power of the Holy Spirit is available for you this che morning. può dare stabilità nella tua It vita. can bring stability in your Perché life. Dio ha detto, guarda, io ho messo davanti a te il bene e il male, And God said, I set before you good and evil, la vita e la morte. life and death. Scegli la vita Choose life affinché tu possa vivere. so you may live. Perché la volontà di Dio è che noi possiamo scegliere The Lui, will of God is that we have to choose Him, ma non tutti troveranno questa strada. but not everyone can find Io His posso way. assicurarvi, non tutti andranno in paradiso, I can assure you that not everybody shall go to ma c'è heaven, possibilità per tutti. but there is a possibility for C'è everyone. possibilità per There tutti. is possibility for E se everyone. tu apri il tuo cuore And stamattina, if you open your heart e this se tu morning, dici, Signore, vieni e I aiutami, said, Lord, come and help me, Lui scenderà nella tua He will vita. come down in your La life. Bibbia dice che Noè ha trovato The grazia. Bible says Noah found grace. Quando Dio si è irritato contro l'ira, contro la malvagità degli uomini, When God was angry against the wickedness of the man, uno ha trovato grazia. one found grace. Noè e la sua famiglia. Noah and his Oh, popolo family, di Dio, people of God. stamattina tu puoi trovare This grazia morning nella you tua can vita. found grace. Dio forse è arrabbiato con il tuo modo di condurre la tua vita. Maybe God is vexed against your way of living your life, Le cose non stanno funzionando. and things are not working. Tu stai servendo un Dio che tu non conosci. You are serving a God that you don't know, Dio ti sta dicendo and stamattina, God is telling you this morning, abbandona ogni cosa. abandon Lascia la everything. tua vita davanti a me Let your life into my e hands, io ti salverò. then I will save you. Io cambierò la tua I will storia. change your story. Se tu sei distrutta, If you are destroyed, io verrò per sistemare la tua I vita. will come to raise you up. Oh popolo di Dio, People of God. la Bibbia è la parola di Dio. Bible is the word of God. Chiunque metti da parte questo libro non potrà avere successo nella sua Anyone vita. that set this book aside will not succeed. La tua benedizione è scritta in questa Bibbia. Your blessings is in Il tuo book, successo è scritto nella sua and your parola. success in this book. Impara a cercare. Learn to stay to Non lasciare search. Satana impedirti a conoscere Dio. Don't let Satan to hinder you to know God. Lui è già legato, lui sa già sulla sua condanna. He's bound. He has been bounded. He knows that he has been condemned Lui è già condannato perché Dio l'ha deciso così. because God has decided so. E come lui, almeno una persona solitaria, non vuole andare mai da solo, But because he's alone, he don't want to go alone. sta cercando a convincere la tua vita. He want to convince you. E quando noi apriamo delle porte d'occultismo e tante altre cose, i demoni vengono per abitare le nostre And vite. when we open doors, the demons they come and they live within our E life. noi sappiamo che Gesù ha ricevuto l'unzione. But we know that Jesus has received the E anointing. lui ha detto, ho ricevuto l'unzione dall'alto. He said that I've received the anointing from above. Lo Spirito di Dio è sopra di me perché mi ha unto. The Spirit of God is upon me because He has anointed me. Gesù ha la capacità di salvare la tua vita. Jesus has the ability to change your life. Lui ha la capacità di cambiare la tua He storia. has the ability to change your story. Oh popolo di Dio, People of God, non c'è un nome al di sopra di ogni nome. there is no name above all other names. Non c'è un nome che tu puoi convincere a me che puoi darmi pace. There is no name that can give me peace. Tu puoi fare tante cose, ma la tua pace almeno è per un tempo. You can do many things, but your peace is temporary. Ma quando Gesù viene a una But vita, when Jesus comes into a life, lui viene
la prima cosa ti perdona di tutte le cose sbagliate The che tu hai first fatto. thing he does, he forgives you for all the wrong things. E dopo cosa lui inizia almeno a restaurare la tua vita. After begin to restore your life, Perché lui ha un piano nella tua vita. because he has a plan for your life. Non ti ha creato per soffrire He sempre. has not created you to suffer. Lui ti ha creato affinché tu possa godere la sua He vita. created you to enjoy life, Che tu possa gioire in questo mondo. to enjoy his life. Quando accadrà l'avversità, When the adversity will tu come, griderai a lui. you shall cry to Perché la him. Bibbia dice che la preghiera di un giusto Dio assente a And the questo. Bible says the prayer of a righteous God listens. E il nostro Dio risponde sempre Our ai suoi God figli. always responds. Oh popolo di Dio, People of God, stamattina Dio ti ha this parlato morning God has spoken to e you Dio ti sta dicendo and is telling you qual è la scelta che tu hai fatto. what is the choice you have to Dove make. tu passerai la tua eternità? Where will you spend your Con eternity? Dio With God o con il nemico del nostro or with Dio? the enemy of God? Tu credi che la tua vita si finisce del modo che tu stai facendo? Do you believe that your life is limited with what you are doing? Una donna, One lady, questa donna ha incontrato Dio nella sua vita. she encountered God in her life. Vorrei raccontarvi una storia di una donna. I want just to tell you a story of a Lei lady. andava in chiesa, delle chiese grandi, aveva il suo modo di cercare il suo She Dio. was going to a church. She has a way of seeking God. Ma un giorno Dio ha iniziato a operare nella sua But vita. one day God began to operate in her life. Lei mentre che dormiva ha visto un sogno. While she was sleeping, she had a dream. E da questo sogno ha visto qualcuno venire a dire a lei: And she saw something, somebody come to tell her, io sono Gesù, I'm Jesus. io voglio entrare nella tua I vita. want to enter into your life. E lei ha detto: sì Signore, tu puoi He entrare. said, yes, Lord, you may enter. E Gesù le ha detto in questa sogno, ha detto: io domani verrò, And Jesus told him, I will come tomorrow. così io entrerà nella tua vita, And then I will enter into your life. entrerà a casa tua. I will enter into your home. E lei dopo questa sogno si è svegliata. When she woke up, Ha detto: ah vero, Gesù, veramente ho visto Gesù nel sogno, lui ha detto che verrà nella casa and mia. so truly I saw Jesus in my dream. He came and he said that he will come into my house. Lei ha pulito la sua casa, And she cleaned up ha her house. sistemato tutta la sua casa. She set everything in order. E questa casa è diventata una casa bellissima per accogliere And the Gesù. house, her home became so beautiful E too. in un tempo ha sentito bussare alla sua porta. And she heard somebody knocking at the door. È andato, ha detto: ah, credo che è lui. È andato a aprire la She said, porta. I think it's Jesus. She went to open the door. Ha trovato una persona vestita in un modo indecente. She saw somebody who was dressed in a Ha bad visto una way. persona con vestito distrutta. Somebody very dirty. E questa persona ha detto: io voglio almeno entrare e mangiare qualche cosa con And te. that man asked her, I just want to enter and to eat Lei ha something. detto: io sto aspettando una persona importante, tu non puoi entrare a casa She mia. said, no, I'm waiting an important visitor. Non You sei cannot te entrare a enter. casa You are not worthy to Va enter. via here. perché io sto aspettando qualcuno di Get out importante. because I'm waiting an important visitor. E questa persona ha insistito. But that man insisted. E lei ha detto: no, But she non said, puoi no, entrare tu. you cannot enter. E l'hanno rimandato via. And she, Lei ha aspettato. but she waited. Ha aspettato. She waited. Ha aspettato. She waited. E è andato a dormire. But until night she went E to la sleep. notte ha visto ancora questa And in storia. the night she dreamed again. E lui le ha detto: ma io sono venuto da te. And Jesus told him in the dream, I came to you. But he did not receive me. E lei ha risposto nel sogno: ma io non ti ho visto. She said, but Lord, I did not see you. Sì, io sono venuto da The te. Lord said, I came. E così almeno lei si è svegliato And when she woke up, e ha iniziato a lavorare nel suo cuore. and she began to think in her Lo heart, Spirito Santo ha iniziato a operare nella sua the vita. Holy Spirit began to operate in her Ha life iniziato a rivelare delle cose nella and sua to vita. reveal to her some things. Lei è andato a cercare il suo prete. And she went to see her priest, Non ha trovato soluzione. but she did not find the Ha solution. sentito si parlava di una chiesa evangelica, è andato a trovare un pastore. And she went to seek for a pastor E ha raccontato questa storia. and told the story to a pastor. E questa pastore l'ha detto: And pastor told him, Gesù è venuto a casa tua. Jesus came into your Perché tu non house, sapevi che era but Gesù. you did not know that it was Quello che Jesus. lui voglio What he wants non entrare a casa tua, is not entering into your perché house, voglio che tu possa aprire il tuo but cuore, he wants you to open your che tu heart, possa riceverlo come that Signore e you have Salvatore. received him as a Lord and E Savior. lui darà ordine alla tua Then vita. you will bring order E lui in your sistemerà life, la tua and vita. you will fix your E life. questa donna ha iniziato a cercare questa Gesù So that vero. lady began to seek the true God, Quando ha iniziato a cercare l'hanno buttato fuori dalla sua chiesa. and they throw her out of her former church. E lei è andata con un gruppo di sorelle che vedevano l'opzione
l'unione di Dio dentro di lei, ha iniziato a pregare. And she joined a group of brethren and they began to pray for Mentre her. pregava, lei nella preghiera è caduta a terra. While they were praying and she fell down. E quando è caduta a terra When she era fell morta, down, she died. totalmente morta. She totally died. E loro erano dispiaciuti, hanno detto: ma guarda questa sorella appena convertito, guarda è morta. And they said, this sister, she was converted. E mentre era morta, But while she è died, rimasto lì perché loro, mentre pregavamo lì, hanno sentito una voce. but they left her there because while they were E praying, questa voce diceva: io lo sto prendendo per 3 they giorni. heard a voice that E said, dopo I'm 3 taking giorni lei her for 3 ritornerà in days. questa cosa. And after 3 days, she will come E back into mentre that lei body. era a terra è salito nel suo spirito. So she was there, but her spirit came out. Ha visto gli angeli venire, prenderla a destra, a sinistra e portarla in cielo. And she saw angels come and brought her out. Con una velocità che noi possiamo calcolare in questa mondo. So they brought her out, they carried her into heaven. E dopo questa è entrato e hanno iniziato a visitare il regno del cielo. And she began to visit the kingdom of heaven. E quando lei si è presentata davanti a Dio And when she presented herself e to hanno God iniziato a raccontare la storia della sua vita, and began to tell her own story, e lei ci racconta, ha detto: sì, anche se tu puoi nascondere le tue said cose, that even if you can hide your things, davanti a Dio nessuno potrà nascondere le sue but cose. before God no one can hide Perché io things. vedevo i miei peccati cadere davanti a Because me. I saw all my sins. Vedevo il filmino della mia vita, I saw the fail, the movie le of cose my life, nascoste che ho fatto, all the hidden le things I cose did. che ho fatto All nella the mia things I vita. did in my Io life. pensavo che questa cosa non era rivelata a I nessuno, thought that no one may see it. era davanti a mio It was Dio. there before Io God. vedevo questo I filmino saw that e film. lei cercava a chiudere i suoi occhi in But she cielo. wanted to close her E eyes. quando chiudeva vedeva sempre questo filmino, Even if she closed the eyes, she was able to see it. perché in cielo nessuno può nascondere le Because sue in cose. heaven, no one can hide these things. E lei si è visto persa, ha detto: ma Signore, come io posso salvare la And she mia was vita? so lost that she said, Lord, how can I save my life? Dammi l'opportunità di essere salvato. Give me the opportunity to be saved. E il Signore ha detto: qua non c'è opportunità. God told her, here is no more Tu devi opportunity. ritornare nella You tua must vita, go back into your life, cambiare la tua vita, to change your life, e così tu potrai avere and you l'opportunità may have the opportunity. dove tu passerai la tua Where eternità, will you spend your eternity? dove tu passerai la tua vita. Where will you spend your life? Senza Dio non c'è speranza, Without God, there is no hope. con Dio c'è speranza. With God, there is hope. Lei ha visto, She saw. ci sono tante cose che lei ha visto, che Dio ha voluto che lei poteva vedere per parlare al suo She popolo. saw many things that God wanted her to testify in front of His people. Ma la cosa più importante è quella che lei ha visto nella sua But vita. the most important thing is what she saw in her E life. questa cosa ha cambiato la sua And storia. that thing changed her life. Dopo 3 giorni lei già sentiva già nella sua vita. After 3 days, C'era già un odore nella sua carne, diventava almeno diversa. okay, the body has begun to be putrefied, and she began to smell. Ma But Dio aveva restaurato la sua vita. God restored her life, Lei si è svegliata. and she woke up. E tutte le persone che erano vicino a lei But all those people that were around, hanno fuggito. they ran away. Perché una persona morta ritornare nella vita non è dato a tutti. Because a dead man returning to life is not done to everybody. E questa donna è fino oggi sta girando il mondo. And until today, she's alive, she's walking Sta around the world, testimoniando quello che lei ha visto nel cielo. testifying what she saw in heaven, Sta dando ancora l'opportunità a chiunque fuori la volontà di Dio giving the opportunity to anyone that is out of the will of God per cambiare la sua to vita. change the story, Perché il cielo è reale, because heaven is real come l'inferno è reale. and hell is È real. a noi di fare la scelta. We have to choose. E Dio ci libererà. And God will Sia lodato il tuo nome grande, Signore. Sia lodato, Signore, perché tu sei qui, Signore, in mezzo a noi. Tu sei qui, Signore.